personi campioni sei porta allora ti piace uno stato addirittura bello che comandi dove dove mi lega addirittura sculaccio quei piedi eccoci qua bella vieni qua uno due tre siiii babbacchione bravo volevi farlo strano eh ma che cazzo ecco no caro mi dispiace intertrainer nuovo campione vaffanculo ciao ciccio siamo pari eh divertiti vaffanculo